Ciao! C'è il fucking Dice! Mi stiamo andando in distanza! Buona un taglio! Amici da casa, buonasera! Ciao! C'è il loro angolino! Volevo dire un sacco di cose! Sei contento Geno adesso? Sì! Avevo mangiato i panini della madonna figa! Ciao vini! C'è ci ho fame figa! Oh yeah! Ciao! Ciao! Ciao!